Fin dal primo vagito Per Moe, Larry e Curly la vita è sempre stata dura Ma quando rischiano di perdere la loro casa Puoi comprare quello faro proprio Forse non è necessario Ma la voglia Cosa ci vuole per salvare questo punto? Tanti verdoni Oh, quanti calcoli vi servono Questi tre idioti Tranquilli, torneremo all'istanza e col contatto Saranno gli inizi in grado di impedirli Sono tanto puri di cuore E quindi di cervello, niente Li potrà fermare Questo è quello, questo è uno smartphone Uno smartphone Non si vede nessuno Dai creatori di scemo e più scemo All'estate la presa mi state strecciando le camiglie Quei tre stupidi devono morire Andiamo Perfetto, potete mai andare peggio di così? I tre marmittoni, vieni qui Oh, ho, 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 ho Grazie a tutti.